poi fanno le miseraie qua fanno i rocchi speriamo solo che quando è finito diciamo il film è venuto bene no no non puoi saltare non puoi saltare di là questo è un altro teatro sì vieni sì vieni laggiù ci sono gli altri teatri ma non ci sono gli altri la pasta è 3 ok la pasta è 3 andiamo la pasta è 3 mi raccomando faccio il vero la cosa deve essere giudicato il carrello e vedo pure perchè non mi ne vengono in qualità anzi è la eboli più che altro immagino immagino che ogni palazzo di questo per lo meno ne viene da 50 40 30 mila persone che fatica questo è il music box un altro teatro un altro teatro un altro teatro ma fai la presa ma fa pipì a Fa Pipì a Fa Pipì Vincenzo a Ma Fa Pipì a Ma Fa Pipì e ara rete e come ti fa? vincenzo dice mario c'è cacatucats sto pazziando ma che vuoi fare voglio andare dall'altra parte dei Broadway il radio CD music all'era poco troppo lontano da quella pera non si bocca a mano che stai facendo? stiamo facendo il film a mario dici mario spero che ti piace il film dici no voglio vedere qua nel telefono ma non si può vedere mario non c'è nel telefono non c'è? no no sto facendo solo il film zio si dai più veloce vincere più veloce se no non ci andiamo mai più volevo portare un roxy un roxy bar ma che non so a che lato parte è lontano ce la faccio è una coma a camminare pure pubblica tu stai facendo niente non c'è problema ce ne andiamo nel treno subito vincenzo e niente ti voglio far vedere solo qua vanno tutti i prezzo si strunzano in me ora non c'è visto meno male qua è masciutto finalmente è masciutto finalmente ma è ricchezza per quanto tempo c'è mamma se faccio allontanare il popolo ma qui c'è un bordello c'è un bordello di strada c'è un bordello di strada andiamo la sopra a vedere e poi ce ne andiamo a casa ma più di questo la prossima volta devo farci di sera è più bello certamente non è è bello così però no di sera pure è più bello che bello mazza è più bello è più bello c'hai sedi bevi vince ce l'hai la pace la cosa c'è lì, disney ha bevuto? ha bevuto? and the guys trying to put on the show no, no, thank you man hey, check him out, thank you it's all right it's all right let's show you